Con infinito amore. Non so per quale colpa il tuo destino per te ha segnato la parola fine. Da te è venuta lei senza sentir ragioni. Lei non dà via di scampo quando è arrivata l'ora. Inaspettata a te si è presentata ed in silenzio ti ha portato via. Caro papà chissà dove sarai chissà se dall'assù mi guarderai. Si sa sei stato colto da un malore. Veloce e disperata la corsa in ospedale ma giunto lì hai aspettato ore ed è iniziata la lotta con la vita. Davanti a te il via vai del personale ma il turno tuo ancora non arrivava ed alla fine hai perso la partita. In quella fredda stanza d'ospedale ho visto te lo sguardo fisso in alto come a guardare il cielo. Forse volevi dire un'ultima preghiera. In quel momento mi si è gelato il cuore. Mi son sentita sola. Volevo dirti sono orgogliosa e fiera di essere tua figlia. Ti voglio un bene immenso come il mare che è immenso come te perché tu solo mi hai sempre accolto con infinito amore. Agli occhi miei sembravi un'aquila reale che accoglie i figli sotto le sue ali e li protegge dal mondo e dai suoi mali. Caro papà stammi sempre vicino. Comprendimi, proteggimi come facevi allora. Tu resterai per sempre il mio più grande amore.